Ok, ora passiamo al lato tenero con le poesie. Già l'ho aperto per assaggiarlo, poco poco perché quello di ieri non mi sono sentita tanto bene. Anche questo è buono, però lascia un po' di amarognolo nel retrogusto, non sono un'esperta di vini, però lascia un po' di amarognolo. Quello di ieri era un cuvée, questo qua è un prosecco, però lascia un po' di amarognolo. Non ho scelto quali poesie leggere, non lo so, non saprei. Questo invece ha dentro il liquore. Mamma mia, perdonatemi. Chiunque sia stato in grado di creare una delizia simile ha il mio applauso, perché è veramente buonissimo. Questo dolce, questo tarallo, no, torroncino. Non sei più troppo lucido per amarmi. Immaginarmi con te era un segno, ma ora che sono reale, che sono con te, ultima e prima, la stessa di sempre. Il fuoco del tormento è più acceso. Quando guidi il tuo profumo finisce addosso e mi guardi per spogliarmi. Siamo arrivati, spegni il motore, togli le chiavi, mi prendi il viso, mi guardi gli occhi, mi accarezzi il viso, i capelli, gli occhi. Mi dici ti amo da morire, appartengo a te. Ti bacio, ti accarezzo, voglio vivere per te. Sei il senso della mia vita. Ti ho scritto perché sei diventato il mondo. Scrivo le mie sorti, dai neri patimenti, in cui siamo nella storia universale. E le poesie stanno nel tormento, nelle albe passate a pregare. C'è il sapore dei nostri corpi uniti. Quando ti tocchi pensando a me, il tuo peccato è sacro ed è nascosto nella mia chiesa. Quando da icona misteriosa sono diventata una donna, le notti passate sulla mia altalena, a sentire la tua alchimia, il fatto che tu desideravi che io cambiassi, desideravi passi verso di te, desideravi di rapirmi. Chi è che sta nel tormento, nella ferita e nel sangue? Chi è che fa l'amore col dolore? Solo un uomo che mi ama veramente. I santi possono cambiare le cose, ma io desidero un uomo che mi ama. Sta nelle mie fantasie, nelle fantasie morbose, nel nostro paradiso. Il paradiso di quando sei deserto. Dammi anche stavolta una nuova anima, ancora un'ancora che mi salvi dalla morsa. Ma poi torno alla morsa, sì, ci torno. Cerco qualche canzone che mi riconduca alla tua morsa. Si soffre così tanto, ma poi so che dalla tua morsa viene la mia salvezza e la tua. Poi sento che stare con te non è un inferno e un abisso, ma il paradiso, dove sono madre dei tuoi figli. Non riesco a capire cosa mi attacca e cosa mi stacca da te. Se è lo spirito o sei tu stesso, che mi attacchi e mi stacchi a tuo piacere. Tu non ami di dividermi con altri uomini. Sono tua, sono la tua donna. Nessuna donna sta nel mio posto, dentro di te, quando sei deserto e la tua anima è condivisa solo da me. Sei tu che mi metti come in una strana disperazione, in una morsa, un abisso da cui viene il tuo desiderio. Sei tu che lo fai o è lo spirito? Che cosa mi tiene attaccata a te e poi mi stacca per alcuni giorni? Cosa mi tiene di più a te? Cosa mi tende di più a te? Sei tu stesso, è la tua forza. Sei tu che mi metti e mi togli dal tuo abisso. Sei tu che mi metti e mi togli dalla tua profondità. Ma non posso delirare, non posso perdermi. Quando facciamo l'amore capisco perché sopravvivo. Vivere e pensare di vivere con te, non solo sentire, ma provarti coi sensi. Quando mi baci e ti senti amato, mi tieni stretta come il tuo capolavoro. Dedicarti la vita, stanca, gelosa, audace, onirica, dedicarmi in modo immenso.
L'amore è possesso, sentirti mio, sentirmi tua. Quando mi baci e so del tuo oriente, ci accompagneremo fino alla morte ed io potrò addormentarmi al suono della tua voce. Mi riprometto di essere nei tuoi pensieri ogni giorno. Prego che piova ancora e ci sia tempesta per starti più vicina, più fragile e impetuosa del tempo. Occupo ogni tuo posto per lasciarci deserti ancora. Le tue leggi mi sono imposte per restare la regina dei tuoi occhi limpidi che mi trattengono l'aria e gli anni, che sono il cammino di una eterna fiamma che comincia da te e non mi abbandona mai. Siamo stati a Miami. Mentre passeggiamo mi tieni per mano, sorridi guardando le palme. Quanti amori che non avremo mai per restare accesi nell'alveare dei nostri letti, col mio miele, col mio governo. Compio riti mentre ti bacio, quando ti sveglio, ti addormento col mio corpo sul tuo. Compio riti quando cucino, quando stiro, ti aspetto che esci dal bagno. Compio i tuoi riti quando non ci vediamo per più di 2 ore. Compio riti che mi stringono ad ogni tuo bottone, ad ogni stoffa e seta, ad ogni lembo della tua pelle. Questi riti a Miami e la città mi specchia e mi conosce così profondamente. In spiaggia ci baciamo come chi aspetta che il mare lo salvi, ma siamo già sazi del tempo e affamati del nostro amore. Ci leviamo dalla sabbia per tuffarci mano nella mano. Mi baci nell'acqua che sa di oceano, come me, come la Turchia di notte, come Los Angeles di notte e come la California di notte. Poi d'improvviso, dopo il tramonto, l'oceano mi bacia e tutte le città di giorno dentro di me, ogni storia, tutto già dentro di me. E tu, geloso cavaliere, sei al tuo posto, al lato del marito, così a implorarci ancora per una delle nostre notti d'Oriente. Non domandarmi se sei vivo o morto, già lo so. Padrone dei miei riti, mi dici tu fino a quando dobbiamo restare vivi o morti. Dentro ogni tua felpa, dentro ogni camicia, l'odore dei miei fianchi. E poi a chi racconteremo come potremo finire? Non finiremo mai. Dentro i tuoi capelli. La storia ha scritto i miei seni e nonostante queste verità sono abbracciata a te, come assetata nel nostro deserto, per berti l'anima nel calice in cui siamo sposi. Senza i tuoi sorrisi non posso riposare, eppure riposo in te, custodisco in te la mia anima, modellato da un fiato di Dio, per non farmi esistere sola. Mi piace quando mi provochi, cerchi un varco in me. Mi piace immaginarti addosso i più bei vestiti, ma preferisco toglierteli di dosso. Sei mio, questa è la mia chiave del cuore. Senza possessione non c'è amore. Grazie.